Invito il signor Sindaco a procedere con il giuramento. Io ho sottoscritto Giuseppe Sala, eletto Sindaco del Comune di Milano, nelle consultazioni elettorali del 5 giugno 2016 e ballottaggio del 19 giugno 2016, proclamato con atto in data 21 giugno 2016, davanti al Consiglio Comunale, presto il prescritto giuramento, articolo 50,11, testo unico 267-2000, pronunziando la seguente formula. Giuro di essere fedele alla Repubblica, di osservare lealmente la Costituzione e le leggi dello Stato, di adempiere ai doveri del mio ufficio nell'interesse dell'amministrazione per il pubblico bene. Grazie. Grazie.